Noi ci siamo, noi ci siamo, la gente si domanda, la gente si domanda, ma chi sono, ma chi sono, e noi glielo diciamo, e noi glielo diciamo, chi noi siamo, chi noi siamo. Grazie, ho pallata a Turese, e Maresù ci fermerà, se Is�uri giocherà, Turese sempre qua, portate tu a vivire con libertà e vole a provvertà.